Rispettando la consuetudine degli ultimi anni, prima della partenza per il ritiro, i lupi hanno fatto tappa al comune di Cosenza per un saluto al sindaco Salvatore Perugini e alla città. La squadra era accompagnata dal presidente Giuseppe Carnevale, dall'amministratore delegato Pino Chianello, dal mister Mimo Toscano, dal direttore generale Massimo Mirabelli, dal direttore amministrativo Ernesto Carnevale e dallo staff tecnico. Nel suo intervento il presidente Carnevale si è soffermato sulla nuova avventura che attende il Cosenza Calcio, sottolineando che scenderanno in campo ragazzi motivati e pronti alla sfida come dei gladiatori. Il mister Toscano ha evidenziato l'entusiasmo e la voglia di lavorare della squadra per arrivare al campionato in forma. Stiamo partendo per il ritiro con tanto entusiasmo, con tanta voglia di far bene come nelle passate 2 stagioni. I presupposti sono abbastanza positivi e si è lavorato in fretta per costruire un organico abbastanza competitivo. Questo mese in ritiro ci permetterà di valutare le vere potenzialità di questa squadra e poi vedremo il da farsi. Perugini ha garantito che nei prossimi giorni saranno completati i lavori del prefiltraggio intorno allo stadio, che presto potrà ospitare 24.000 spettatori, e ha augurato un buon lavoro alla squadra.